Lascia una flashbang! A riparo! Non è speranza, coglione! Flashbang! Gah! Mi piace il tuo sangue! Corea, basta. Corea, basta. sei nella White Box. Posso aiutarti. Avvertimi quando raggiungi il sistema di Robertson. Hai sentito tutto. Che sorpresa. Ma adesso dovresti avere buone notizie su Sara. Ti ho chiamato perché ce l'ho in linea. Fai in fretta. Papà. Sara, sei tu. Stai bene? Mi hanno detto che eri morto, papà. Che eri stato ucciso. A me hanno detto lo stesso di te, tesoro. Io... Tempo scaduto, Sammy. Grim. Dopo. Hai un lavoro da fare. Cazzo. Cazzo, man. Nasconderti non ti servirà. Flashman, attenzione. Non nas... Avvicinati, l'ho inchiodato. Mi avvicino, coprì... Flashman, avvicinati. Prendi. Facciamola finita, stronto. Puoi smettere di nasc... Lancia una Flashbank. A riparo. Cazzo, non adesso. No. Sciamola finita. Prendi il pitcher! L'abbiamo insionato! Forza! Sta che te! Via, via, via! Non erai tanto con i sensiati, pitcher! Dobbiamo trovare quel bastardo oscidero! Via! Che cazzo è stato? Da dove veniva? L'avete visto? L'accento è il tentativo! Bastardo! Vedi che sia stupido? Non ci entro! Non è un po' Dannazione comando te Crizo cazzo No cazzo L'ho visto Ero al monumento Fisher Ti ammazzerò Lì dentro No cazzo Perché non vieni tu qui fuori Merda Non piccheremo la testa lì dentro Non entrerai Ora ti piaccio bastardo Credi che siamo tanto stupi Questa volta è finita Se credi che si cascherò Sei un illuso Fammi il piacere Non ci penso nemmeno Trovato Ora sei mio Idiota Non ci penso nemmeno Grazie mille No ci penso nemmeno Non ci penso nemmeno